Grazie, grazie. Noi proseguiamo in questa passeggiata nel bellissimo contesto del Belvedere perché all'epoca dei Borbone già esistevano le polpette. Enzo, lo chef, anzi il Monsù dell'epoca, perché così si chiamava chi dava da mangiare al re, ha preparato una serie di polpette. Sì, a me piace fare le cose molto semplici ma saporite nello stesso momento e ho estrapolato da tante ricette del Settecento queste polpette che sono fatte in vari modi, dal baccalà, melenzane, broccoletti con la carne, nel sugo. Anche oggi alla domenica non può mancare la polpetta nel sugo con i ziti spezzati. Non poteva mancare nemmeno alla tavola dei Borbone. Come si chiamava colui che era addetto al cibo per il re? Addetto di bocca, era quella che si preoccupava proprio del pasto del re. Vediamo le signore alle